Sto nevicando molto da ieri sera, è tutto bianco come potete vedere e continua per cui ci aspettiamo che faccia un bel manto nevoso che saluta l'ingresso del nuovo anno. Ecco qua questa la nostra via tutta imbiancata le macchine tutto noi stiamo al caldo buon fine anno a tutti da Giovanni e Crescimina, ciao!